Non ti è bastato? Devi andare, ti prego. No, non è per me. Devi rimettere di con me. C'è la tua magia! Dio! Non ho bisogno di te. C'è la tua magia! Come tu fai, proteggo me! Strega ecolista! Allora, stupido! Non ti farò vedere. Vadovi che fermarvi. Raff, squadra! Squadra! A voi due, gente! Fuori dai piedi! Ho detto basta! Raff! Meglio che tu stia lontano, ragazzo. Non sarà un bello spettacolo. Non gli farai del male. No, ragazzo. Come vuoi. Fermo! No! No! Atreus! Tu sanguini! Respira, ragazzo. Respira! Non è il mio sangue. Che sta succedendo? Posso sentire il dolore. Posso sentire tutto quanto... No! Ora è... Vulnerabile. Madre! Questo non lo farai! Che succede? Freya vuole uccidersi. Sentiteci muovere. Baldur ha colpito il vischio. Nella cinghia della faretra. Il vischio l'ha ferito. Per Freya era maledetto. Non solo. L'incantesimo si è spezzato. Può essere ucciso. Certo. Ora ricordo tutto. Adesso ricorda. Controlla quella cosa. Non vi mischiate. Lo farò ragionare. No, donna. Non puoi. Vuole ucciderti. Nessuno può fermarmi. Neanche tu. Dov'è? Non mi importa se mi uccide. Io lo proteggerò. Non lo lascerò morire. Non muovente. Presto sarà tutto finito. Là. La devi smettere. Ora. Sì, sì, sì. Che meraviglia! Mi sento! Mi sento! Condenare! Il freddo è meglio di portarti! Credi che questo ti fermerà? Mi sento! Mi sento le madri! Madre! Credo! Lo adoro! Mi sento! Mi sento! Mi sento! Mi sento! Sì! Oh! Oh! Ci siamo!! Ma si, ma è tutto! Oh Oh Mietra curativa trovata Oh Ragazzo il cristallo Atreus Atreus Sono quassù sto bene Io sto benissimo Non mi sono mai sentito così vivo Ora basta Arriva Tuttavia Tuttavia Chiarato Non si Chiarato No Grazie a tutti. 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 Nemmeno il padre di tutti era riuscito a compiere ciò che avete fatto voi. Non mi ero mai sentito così vivo. Non mi ero... in guarda... Non mi fatti morire, devi capire! Mi frega! Tutti quanti! Sperfate! Non mi fatti morirei! Non mi fatti morirei! Non mi fatti morirei! Non mi fatti morirei! Mi massacrerò entrandi! Perchè non mi fatti morirei? Madre, usa questa! Mi massacrerò entrambi! Mi fatti morirei! Figlio! La mia magia! Non mi fatti morirei! Non mi fatti morirei! Non mi fatti morirei! Pensate di potermi fermare? No! Tutto bene, la tiro! No! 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 Serra pulita! No! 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 Strada gay! Nadate Vegas, per 20 i si morti! So! Sto arrivando da te Impieghi Spero di stare bene Non mi ha scoperto Spero di stare Mi massacrerò Entrampe Spero di stare Spero di stare Prendi questa Pensate di potermi battere? Spero di stare A questo modo Non mi fermerete! Spero di stare Vi massacrerò Entrampe! Spero di stare Spero di stare Guardate, ho un'idea Spero di stare Ragazzo Falla, falla, falla Fermati, ti prego È sconfitto, padre Non nuocerà Tu non ci darai, tu non ci darai più la caccia E non la toccherai Non mi serve la tua protezione ?